Buongiorno a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale. Nel video di oggi, dedicato ai tutorial della playlist dell'Exchange FTX, andiamo un po' verso la fine e il completamento di questa playlist. Parleremo infatti del mercato spot, dei future, delle azioni tokenizzate e tutte le parti che vanno a completare l'operatività su FTX. Poi ovviamente ci saranno ancora altri video dedicati agli ultimi accorgimenti che non ho trattato nel contenuto di oggi, comprendente anche il mercato degli NFT. Andiamo a vedere queste funzionalità ovviamente dopo la sigla. Siamo sull'exchange FTX, raggiungibile all'indirizzo ftx.com, come di consueto vi lascerò tutti i link in descrizione, compreso un link d'affiliazione se volete registrarvi attraverso il mio referral link. Ho già parlato di questo exchange in una recensione e in altri video e vi li lascerò tutti in descrizione o a fine di questo contenuto. Prima di operare con i future vi invito a cliccare la rotellina delle vostre impostazioni, andare su conto secondario, cliccare su più e inserire il nome di un account secondario, ad esempio future. Crea conto secondario e andiamo alla creazione di questo conto. Volendo poi operare all'interno dei future, vi consiglio di andare a abilitare questa funzione. Qua a fianco, come potete vedere, abbiamo le due freccettine che vi permette di trasferire i saldi delle vostre criptovalute all'interno dei due conti, conto principale e conto future. Per selezionarlo, come vedete, potete cliccare su conto principale o conto future. Se io clicco su future e poi torno indietro nella home page, ritorno sulla rotellina delle impostazioni, vedete che rimane evidenziato perché io sto operando con il conto future. Lo stesso vale per operare conto principale, lo selezioniamo, rifacciamo la prova e vedete che è rimasto selezionato il conto principale. Perché è meglio creare un secondo conto per utilizzare il trading eventualmente con margine? Perché quando andiamo a operare col margine ha preso come collaterale tutto quello che abbiamo sul conto che stiamo utilizzando. Quindi se non apriamo un secondo account e non andiamo a dedicarlo per queste operazioni, verrà preso in considerazione i fondi del nostro conto principale che magari noi destinavamo per altro, però in questo caso vengono utilizzati per il margine. Quindi andremo ad intaccare ad esempio quello che possiamo avere sul nostro saldo del wallet spot. Quindi è meglio usare un conto principale per lo spot, un conto per i future ed eventualmente un conto per altre operazioni all'interno sempre di FTX. Cliccando su questa schermata future, come vedete, abbiamo dicembre 2021, marzo 2022, perpetua e index. Come vedete, dicembre 2021, marzo 2022 sono i future a scadenza e poi abbiamo i perpetual. I perpetual, esattamente come i future, sono dei contratti derivati dove non c'è di fatto il possesso di una coin fisica ma di una rappresentazione cartolarizzata della stessa e quindi solo del suo valore in termini economici. A differenza dei future, con i perpetual non si ha una data di scadenza ma adottano un meccanismo di funding per evitare la divergenza di prezzo con il sottostante. Questo funding viene pagato ogni ora e se è positivo la posizione long pagano le posizioni short, mentre se è negativo gli short pagheranno le posizioni long. Più a destra, cliccando su index, noi andiamo ad investire su degli indici. Ad esempio alla terza posizione possiamo vedere i future perpetui sulle altcoin. Quindi non andiamo ad investire su una singola valuta ma su delle categorie che possono essere le altcoin, DeFi oppure ad esempio anche le shitcoin. Cliccando ad esempio su Solana si apre questa schermata dove abbiamo il grafico, dove possiamo andare a cambiare alcune impostazioni, quindi il time frame, le candele oppure le linee come impostazione di grafico, oppure andare a inserire i nostri indicatori. Qua sulla destra noi possiamo andare a utilizzare la leva finanziaria fino a un massimo di 20 per. Anche per questo che vi ho detto di è meglio fare un account secondario e utilizzare
utilizzare dei fondi dedicati a questa tipologia di trading con margine, perché si può utilizzare appunto la leva finanziaria. Spostandoci più in basso invece abbiamo gli order book, a sinistra quelli in acquisto, a destra quelli in vendita. Più a destra ancora abbiamo la possibilità di andare a impostare i nostri ordini, quindi ordini limiti, ordini al mercato che sono quelli che utilizziamo solitamente, stop a mercato, stop limite, take profit e stop loss. Come ben sapete, l'ordine a mercato significa che noi andiamo a comprare, in questo caso Solana, al prezzo di mercato attuale nel momento in cui andiamo a inserire l'ordine. L'ordine limite è invece noi andiamo a impostare un prezzo per far sì che il nostro ordine possa entrare a mercato. Ovviamente andremo magari a impostare un prezzo leggermente più basso in base alla nostra analisi, e non appena il prezzo toccherà il nostro target price di ingresso, l'ordine entrerà a mercato. Una funzione molto utile è andare a cliccare sulla calcolatrice, dove ci permette di andare a impostare alcuni parametri, come ad esempio l'uscita da take profit e lo stop loss. Faccio un esempio: se noi andiamo a impostare un'uscita di take profit ad esempio a $180, come vedete noi avremo totalizzato il 9.45% di guadagno. Lo stesso se noi andiamo a mettere lo stop loss a $155, vedete che avremo perso il 5,8%. Una volta deciso di entrare con i nostri ordini, li ritroveremo qua nella parte sottostante, dove abbiamo le posizioni, ordini aperti, ordini di attivazione, cronologia degli ordini e la storia commerciale. Vi invito a seguirmi negli altri canali social che utilizzo. Li trovate nella home page del canale YouTube in alto a destra, vedete l'icona Telegram, Facebook ed Instagram. Per quanto riguarda il mercato spot, è quello classico che usiamo tutti i giorni sui nostri exchange preferiti, come possono essere ad esempio Binance. Io prendo sempre riferimento questo exchange perché è quello che stiamo utilizzando più di tutti e che vedo che la mia community utilizza più facilmente, dove noi possiamo andare a scambiare le nostre valute e fare trading, ad esempio Bitcoin USDT, Ethereum USDT e via dicendo. Possiamo andare a selezionare direttamente Bitcoin e quindi andiamo a fare trading con tutte le coppie che si possono scambiare con Bitcoin. Possiamo andare a vedere le coppie che si possono scambiare con euro, quindi Bitcoin euro, Ethereum euro, oppure i dollari, Bitcoin USD, Ethereum USD. Come vedete la schermata è quella classica dove noi possiamo andare ad acquistare e vendere una valuta. La differenza da quello che abbiamo visto prima sostanziale è che non abbiamo in questo caso la leva. Siamo nel mercato spot, non siamo sui future, e quindi noi possiamo andare a impostare i nostri ordini classici, limiti mercato, con tutte le varie protezioni, stop loss e take profit. Sulla pagina Bitcoin USD e vogliamo acquistare direttamente Bitcoin al prezzo che vediamo in sovraimpressione. Cosa dobbiamo fare? Dobbiamo spostarci qua sulla destra e mettere ordine a mercato. Poi qua sotto ci spostiamo e andiamo a inserire l'ammontare di Bitcoin che vogliamo comprare, il quantitativo esatto di Bitcoin, oppure l'ammontare, in questo caso in dollari, euro o qualsiasi altra criptovaluta, se lo stessimo scambiando ad esempio Bitcoin con Ethereum. Anzi, cambiamo un attimo l'impostazione, mettiamo euro che magari è più facile da comprendere, ritorniamo qua sotto, ritorniamo a ordine a mercato, quando andiamo a inserire l'ammontare di Bitcoin che vogliamo acquistare, o qua a destra l'ammontare di euro che vogliamo spendere per acquistare Bitcoin. Ovviamente il nostro portafoglio in euro deve essere caricato sufficientemente per permetterci un acquisto di Bitcoin o qualsiasi altra criptovaluta, e in questo caso noi compreremo all'esatto prezzo di mercato quando noi andremo a cliccare su acquista Bitcoin. Una volta acquistato in questo caso Bitcoin ce lo troveremo nel nostro portafoglio, e se volessimo venderlo andiamo direttamente in questa schermata se vogliamo venderlo per euro e ci spostiamo, vedete che qua c'è scritto acquista Bitcoin, più a destra vendi Bitcoin. Allo stesso modo noi possiamo mettere l'ammontare di Bitcoin che vogliamo vendere oppure il quantitativo in euro che vogliamo ottenere dalla vendita. Vedete, io qua posso impostare se voglio vendere un Bitcoin a questo prezzo di mercato, oppure se voglio andare a vendere 500 euro di Bitcoin e mi modifica l'ammontare in BTC. In questo caso poi noi possiamo andare anche a vendere con un ordine limite, ovvero vogliamo vendere Bitcoin, il nostro quantitativo di Bitcoin, quando raggiungerà il prezzo di 52.350. Supponiamo di volerlo vendere a questa cifra, quindi non appena Bitcoin andrà a toccare, se andrà a toccare ovviamente il nostro prezzo limite, in automatico
il nostro ordine entrerà a mercato e verrà venduto Bitcoin a questa cifra, il nostro quantitativo di Bitcoin a quella cifra. Questa funzione ovviamente che vi ho fatto vedere in vendita la possiamo anche fare in acquisto. Noi poi abbiamo visto l'ordine a mercato, ma possiamo fare un ordine limite, ovvero andare a acquistare un token, una criptovaluta a un prezzo inferiore, sempre se quella criptovaluta, quel token, avrà una flessione tale da raggiungere il nostro target price. Quindi supponiamo di voler acquistare un Bitcoin quando BTC andrà, e se andrà a toccare i 45.000 euro, e vedete qua che abbiamo impostato 45.000 euro, un Bitcoin in acquisto, il valore che noi andremo a ottenere. Quindi in questo caso, se Bitcoin avrà una flessione e toccherà i $45.000, entrerà il nostro ordine limite a mercato e ci farà acquistare il quantitativo che abbiamo selezionato. Per quanto riguarda stop loss e take profit, noi possiamo inserire entrambi le modalità contemporaneamente, quindi anche questo ci facilita le nostre operazioni di trading. Un'altra differenza che c'è tra il mercato spot e il mercato dei derivati è che per l'appunto noi nel mercato spot deteniamo veramente una criptovaluta, quindi l'acquistiamo e vendiamo eventualmente una criptovaluta in nostro possesso, e mentre per quanto riguarda i future noi trattiamo dei contratti derivati. Un'altra figata per quanto riguarda FTX è che possiamo andare a operare con le azioni tokenizzate che erano presenti anche su Binance, che sono state levate. In questo caso noi le ritroviamo e possiamo andare a operare con queste azioni. In questa sezione troviamo le stock classiche, quindi spot, o addirittura i future sulle azioni tokenizzate. Token con leva sono delle operazioni un po' particolari. Possiamo andare a operare con leva in bull oppure in bear, ovvero in short e in long, dove se non siamo veramente esperti rischiamo di farci davvero male. Vi lascerò comunque in descrizione il link sulla spiegazione dettagliata su come funziona l'operazione con i token con leva, anche se io ve la sconsiglio. Io tutto quello che è leva ve lo sconsiglio col cuore. Per quanto riguarda la sezione fiat, è il classico trading con il forex. Un'altra cosa interessante su FTX, ma che possiamo fare anche su tutti gli altri exchange, nella sezione portafoglio, per alcune valute, come vedete, possiamo andare a depositare, prelevare, convertire oppure prestare. Ad esempio USD si può prestare al 7% di interesse. Al momento il lending più interessante su USD che vi può dare il 7%, e sulle stablecoin USD sempre il 7% e Tether il 5%. Prestare una valuta che deteniamo nel nostro portafoglio è semplicissimo. Facciamo l'esempio di USD dove ho $6,68, li voglio dare in prestito e quindi ottenere una piccola rendita. Clicco su presta, clicco sul quantitativo, in questo caso do massimo e salvo, e in questo caso io sto prestando i miei dollari. Non ho costi di gestione, non ho costi di svincolo e non ho limiti di tempo. Quindi se voglio in questo momento riprendermi i miei dollari, cosa faccio? Riclicco su presto, vedete che c'è scritto smetti di prestare. Posso andare direttamente a svincolare l'intero importo oppure una quota, modificando la size del mio ammontare. Clicco su smetti di prestare e in questo momento mi viene ridato immediatamente il mio totale quantitativo di USD. Il token FTT è il token dell'exchange, proprio come BNB per Binance, e può essere utilizzato per ridurre le commissioni di scambio sul trading, essere messo a garanzia per le posizioni future, può essere messo in staking per ottenere delle reward come ad esempio gli NFT e ottenere dei biglietti per delle IDO. FTT ha alcuni utilizzi: al token burn revenue share, ovvero circa un terzo di tutte le commissioni generate da FTX verrà riutilizzato per il riacquisto di FTT. Ma soprattutto qualsiasi FTT acquistato da questo meccanismo verrà bruciato, quindi va a ridurre anche il quantitativo di FTT che abbiamo sul mercato. Si possono avere degli sconti sulle commissioni, ovvero il token FTT verrà utilizzato anche per ridurre le commissioni di trading, lo vediamo sotto in questa tabella. Può essere utilizzata come garanzia per quanto riguarda i future. Ovviamente si può mettere in staking, dove gli utenti possono andare a bloccare per un periodo di tempo i propri FTT,
per avere diversi vantaggi come gli sconti sui tassi maker, voti bonus, prelievi sulla rete Ethereum ERC20 gratuiti al giorno, ottenere i biglietti d'accesso per le IO ospitate su FTX o poter partecipare al, chiamiamolo così, al girare la ruota, esattamente questa funzione che permette di riuscire a vincere degli NFT. Bene, siamo arrivati anche per oggi alla fine del nostro consueto appuntamento. Come sempre spero che il video vi sia piaciuto e lo abbiate trovato di facile comprensione. Vi invito ad iscrivervi al canale qualora non l'abbiate ancora fatto, di unirvi alla nostra community Telegram e soprattutto anche di lasciarmi un like e di commentare sotto i miei video per aiutarmi con l'algoritmo di YouTube. Ciao a tutti!